erano anni duri quelli a torino city e il boss nick faccia d'angioletto tanto piccolo quando cattivo dopo una vacanza forzata sing sing tornava a controllare che tutto andasse come diceva lui nelle sue attività con lui c'erano i guardi a spalle salvo e per un pelo detto così per la sua acconciatura giovanotto chiede per al boss il boss fuoco ma ce la fa male cosa posso servirle da te e allora bevete poco e fumati anche meno seguite i consigli del boss se ci tenete alla salute the boss is back all the bad luck in this town has found me nobody knows how trouble goes round and round me i'm all alone when i wanna pet me but old rocking chair ain't never gonna get me cause when i get low oh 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 Grazie a tutti